Eran 300. Eran giovani e forti. E son morti. Me ne andavo al mattino a spigolare, quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e issava una bandiera tricolore. All'isola di Ponza si è fermata, è stata un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata e qui è venuta a terra. Scesero con l'armi e a noi non fecero guerra. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti. Scesero con l'armi e a noi non fecero guerra, ma si inchinaron per baciar la terra. Ad uno li guardai nel viso. Tutti avevano una lacrima ed un sorriso. Li disser ladri usciti dalle tane, ma non portaron via nemmeno un pane, e li sentii mandare un solo grido: siam venuti a morir pel nostro lido. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti. Con gli occhi azzurri e coi capelli d'oro, un giovin camminava innanzi a loro. Mi feci ardita e, presol per la mano, gli chiesi: dove vai, bel capitano? Guardommi e mi rispose: o mia sorella, vado a morir per la mia patria bella. Io mi sentii tremar tutto il core, né potei dirgli: v'aiuti il Signore. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti. Quel giorno mi scordai di spigolare, e dietro a loro mi misi ad andare. Due volte si scontrar con i gendarmi, e l'una e l'altra li spogliar dell'armi. Ma quando fur della certosa i muri, s'udirono a suonar trombe e tamburi, e fra il fumo e gli spari e le scintille piombaron loro addosso più di mille. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti. Eran 300 e non voller fuggire, parean 3000 e vollero morire. Ma vollero morir col ferro in mano, e innanzi ad essi correa sangue il piano, finché pugnar vid'io per lor pregai. Ma un tratto venni men, né più guardai. Io non vedea più fra mezzo a loro quegli occhi azzurri e quei capelli d'oro. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti.